ALZATI! ALZATI! LA TUA FAMA E' BEN MERITATA, ISPANICO Non credo che ci sia mai stato un gladiatore come te E quanto a questo giovane insiste nel dire che sei Ettore e re di vivo Oppure era Ercole? Ma perché l'eroe non si rivela e non ci dice il suo vero nome? Perché tu hai un nome? Cocchi, amico mio, consigliere comunano Come osi voltare le spalle a me? Schiavo! Ti toglierai l'elmo e mi dirai il tuo nome Alessandro Russo, così almeno non si incazza nessun altro Va bene, in questo momento, caro Alessandro Russo Per ora non c'è la gara in questa guerra a chi la spara più grossa Poi ritorni a fare la guerra Armatevi! Armatevi! Grazie a tutti.